Oh, è finito l'inverno. L'inverno si gelava la testa. No, no, perché voglio fare l'arco, non sono coraggioso. Non capisci proprio un cazzo, beh. Guarda che sono stato lì a un mese e si è impieggiorato nel precinto per giro. Ignorante come un ufficio. Adesso gira la nuvola. Allora, la prossima perdita ci vuole il bro.